C'è solo sesso e violenza in tv, quei cari e bei programmi ormai non ci sono più Che fine hanno fatto i vecchi valori su cui potevi contare La famiglia che vive qui, le buone amicrarti ed appassionati Con le sue avventure più out che in La famiglia che vive La famiglia che vive